Sfida o sfiga Ho deciso di farli venire qui perché al di là del fatto che loro sono una bel famosa e voi no Vi renderete conto che siete molto simili e perciò il lavoro sarà molto semplice Bene, vi lascio soli così vi conoscete un po' Venti, venti, vieni qui, c'è un posto, vieni qui, io sono una musica, ti amo Lara, adoro essere te Devo stare calma, uno, due, ma che fa mimita Carina la macchina, ma vecchia, io il nuovo modello ed è fantastica La mia Questa è la mia moto Anche la mia Ragazzi, ma dove siamo finiti? È tutto assurdo Soprattutto che dobbiamo lavorare per loro Ok, abbiamo tutto quello che ci serve Non tutto, credo qualcosa vi sia sfuggita Sì, perché pochi sanno che parteciperemo a un contest musicale Ma va? E che lo vinceremo? Già, anche perché i nostri primi avversari sono dei perfetti nessuno Sì, avevano quel nome assurdo Com'era? I Moodboards Brava Ma tu com'è che lo sai? Perché lei sa tutto di voi Di te, anzi, perché non vi fate un selfie? Anche no Ciao Selfie più agguerrita Cool Ghost, iniziate a tremare Ciao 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 Ciao